L'antica Roma è fatto dall'antica Roma Per andare a grado Perché lì viene fuori A tutte le pietre sotto Probabilmente per vicino alla cappa Questa è già una cosa importante L'antica Roma si guardava Guardava che sono piccolo Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì E qua Sì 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 Perchè ti dovevi scendere subito e fargli la foto agli altri? Perchè ti dovevi scendere. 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 Perchè ti dovevi scendere la foto è l'inopertura. Perchè ti dovevi scendere. Perchè ti dovevi scendere. Non èinois. Grazie a tutti